Franco Iacono tra i primi vaccinati qui a Forio, nel palazzetto? Ma insieme a mia moglie, nella categoria dei fragili per tutte le patologie che abbiamo, mia moglie ed io. Ho voluto testimoniare però con questa, indossando questa maglietta, che si è voluta creare una inutile e stupida discrasia fra salute e sport. Salute e sport camminano insieme, potevano camminare insieme anche a Forio. Soltanto a guardare che non c'è questa folla per ritenere come sia inutile impegnare tanto personale per un secondo hub, quando, data il numero limitato delle persone, si poteva fare tranquillamente anche con un solo hub a Ischia. Comunque io sento di ringraziare il sindaco di Forio, mi ha evitato di fare 11 chilometri, se così si può dire, però credo che non si faccia così nei confronti dello sport, di una società come il Forio Basket, che sta in testa al girone di una serie nazionale di cui Forio dovrebbe, l'isola di Ischia dovrebbe essere orgogliosa. Parliamo della Serie C Gold, che ieri ha vinto addirittura a Benevento, combattendo con città importanti come Benevento, Reggio Calabria, Caserta. Mi è parsa proprio una cosa evitabile. Io naturalmente qui ho tanto titolo di farmi vaccinare qui, perché di questo palazzetto nel 1990 misi la prima pietra, e adesso che aveva raggiunto la piena agibilità, ecco, fermare un campionato, costringere una squadra, se ce la farà la squadra, a reggere al peso di giocare tutte le partite fuori casa, mi è parso una crudeltà davvero evitabile, perché non potevano stare in discrasia sport e salute. Un altro posto si poteva trovare, ce ne sono tantissimi, inutile che li andiamo ad elencare. Mi è parso, insomma, non voglio usare un termine, non lo voglio usare un termine. Quindi l'importante adesso è che con queste vaccinazioni, siamo, dopo che è fallito questo tentativo di vaccinare tutta l'isola, ma piano piano spero che ci si arrivi per ripartire sport, economia e innanzitutto salute, tutti quanti insieme, senza stupide alternatività. Questo è quanto mi sentivo di dire, e adesso andiamo a vaccinarci. Grazie.